Une stelle in viaggio. Dal cielo infinito aggirava une stelle comete. Un dì, passando d'ogni un pianeta, ha detto: hai voglia di girare pel cielo infinito e scuviargi tanti robis nuovis e bielis. ha veduto altri stellis e pianetas. In lungo e in largo gliela de attorgeon, ogni stella e pianeta lo ha chiamato benon. La sua curiosità ha gliela de su un pianeta tanto ben colorato, che a lettiare così biele a tor die a girave. Dal mar celestin si è tuffato, ha nadato un pocut e dopo ve ben sbuacarat gli è partite viars prats verts, boschi incantati e chialanti arbui il chian da uccellucci ascoltat. Ma c'è ben che si sta qui? C'è bei lux che son sulle tiare? Ha viaggiato a tor pel mondo, ma un tet di stran le ha interessate e dopo lì si è poiate. Chialan dentri, fasin l'usor, sia quarte che un bo e un mus aschialdavin un frutto. E une mari tan stracche infredulide, chiappanti il fruttin in braccio, attaccata nicciolalu, chiantant une biele nine nane. Lì drenti iere tante paz e amor. Intant, di lontan, arrivave tante int di lì a tor. Così la stelle comete ha deciduto di continuare a illuminare la strade per vie che tante int arrivave e tanti regali ai portave. Poi Dutiu s'inquinavin al frutin e lo adoravin. Sui camei di lontanon son arrivati anche 3 re sapienzi e han portato regai con sé per donare a quel frutin che agli era nasciuto puer e piccinin. Era la gnot di Nadal, la gnot sante. La mari il pari a stavin col frutin. Ecco, chiste e le sacre famee. Il cur alla comete i batteve fuart pa'l'amor, rispet e tenerezze viars di lor, e così, emplade di dolcezze, la comete condut il suo splendor a chiarezzar il nestri signor col sol usor. E tutti gli stellis col cur content han illuminat tutto il firmament. Un augurio per un Nadal di paz e tanto amor, come che nos ha insegnato Gesù, nostro Signore. Mandi.